Buon viaggio! Ultare a sinistra Tenersi a destra e poi voltare a destra Voltare a destra Prepararsi a voltare a destra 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 Tenersi a sinistra Voltare a destrare a destra Voltare a destra Molina weniger Volgredi heav Trent Voltare a destra Grazie a tutti. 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 Alla rotatoria prendere la prima uscita. Uscire adesso. Tenersi a sinistra. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.